Hey yo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale! Dopo 2 settimane, anzi una, no, all'incirca sono 2 settimane, eh. Mamma mia, perché ultimamente vi stavo solo caricando più video, quelli delle ultime dirette su Twitch. Purtroppo questo è stato un periodo... Vabbè, lasciamo stare. Però adesso, se Dio vuole, possiamo ritornare a fare queste reaction e spaccarci assieme. Dovevo già farla da un po' di tempo, questa. Mamma mia. Vabbè. Andiamo con le battaglie scritte. Bruno Bug versus Morbo. Dio mio, me la state tutti richiedendo, l'avrei voluta fare il giorno stesso. Se avessi potuto, l'avrei fatta all'istante. Però me la vado a godere adesso, anzi, ce l'andiamo a godere adesso. Dai, forza, senza perdere troppo tempo, andiamo subito a spaccarci con questo nuovo All Parts Game. Raga, io sono Morbo TDS from Freestyle Elite Agency with my man Kid Contrast. Bella a tutti, raga, io sono. Ah, ma questo quindi è un... questo programma praticamente è solo dei membri FEA, giusto? Sono Bruno Bug, vengo dalla Puglia, precisamente Biceglie, e faccio freestyle da un pezzo, quindi voglio portare questa roba su un altro livello ed è per questo che siamo qui col buon Papa K. Essendo un format nuovo, comunque sarà una cosa nuova per tutti, quindi siamo tutti sullo stesso livello, secondo me. Diciamo un po' di tensione pre-battle, quella c'è stata sempre. La mia preoccupazione è: riusciremo a ricordarci tutto alla perfezione? No, scherzo, scherzo, scherzo. Sono eccitato, raga. Ho scritto barre che mi sono piaciute. Ho pensato a un paio di robe. Cioè, ho pensato, allora, la qualità del rap di Morbo è veramente, veramente alta. Quindi immagino che lui porterà barre su barre su barre su barre e maniera Sicuro. fitta. Ho pensato a quello che volevo dirgli, ho fatto una selezione delle cose che volevo dirgli e poi ho iniziato a buttarle su carta e ho lasciato che andasse il flusso. Ho pensato di spezzare, diciamo, questa sua fittezza con un paio di pause, magari la prendiamo un po' a ridere, sai, in maniera tecnica pezzente. Oddio, siete carichi, raga? Siete carichi o no? Mamma mia! Benvenuti a un nuovo appuntamento con All Bars Game. Siamo collegati dagli studi di Jam Rock Records all'Aquila per una nuova puntata del format che punta a rivoluzionare il panorama delle barre. Ma adesso che ci penso, non avevano già fatto altre cose. Mi ricordo questo stanzone con tutta la gente, eh. Ma anni addietro, ci avevo reagito in qualche live su Twitch se non sbaglio. Fatemi sapere, mi pare che avevano già fatto una roba simile. Ovvio era diverso comunque, non era una roba così dell'All Bars Game, però era comunque una specie di contest o qualcosa che se ne tiravano addosso. Ma lei che era? Dio mio, non mi ricordo più. Però mi pare, me lo ricordo sto stanzone. Fatto lì in Italia. Se siamo pronti per fare questa cosa, ci siamo, sì o no? Questo è All Bars Game. Non ci interessa di che genere siete né da dove venite, l'importante è che ci portate le barre più fighe. Allora, ringraziamo Jam Rock Records che ci ospita, Imagine Studio per tutte quante le riprese, Freestyle Elite Agency, questo è Kid Contrasto e KJ Papa Cheso, Zona Rossa Crew, Freestyle Elite Agency. Ancora un pochettino di calore, raga! Sfida di quest'oggi, altra mega battle, sfidante numero uno, presentati! Bella a tutti, raga, sono Bruno Bug, mi chiamano Brunello, Brunetto e tutto il resto, ma vediamo come va la battle. Sfidante numero 2, presentati! Bella raga, sono Morbo, a.k.a. Mr. Burrito. Burrito! Nel sorteggio off camera ha vinto Bruno Bug e ha deciso che il primo a partire sarà Morbo. Primo round per te, tempo sul cronometro, quando vuoi, boy! Vorresti battermi tu, compà? Coi testi, ma dovresti sbatterti di più col rap. Lui più su non va, muore sfidandomi nel blu cobalto, bro, stai cercandomi su Google Maps? Yes.
mio caro Bruno Bug, mi preparo e chiudo la gara ad ogni punchline, son colpi in faccia, Budokan, la butto qua. Se è vero che sei tutto hype, sei fottuto in freestyle, pure se vieni tu con Spark. Neanche vale la pena di avventarmi, fai parte di una scena in cui il più grande ha 20 anni. Guagnoni, il talento vi sentite in Wyoming. Guagnoni, in dialetto vi sentite in Wyoming, lo sventro finché dice why homie. Cazzi e limone a sto malinier che vuol fare il nasty, ma al massimo rimedia pigne, si va a fare un iced tea, te le suono come Beethoven che spinge dei tasti, uno spastico con l'air emotion, il king degli incassi. Bello cattivo, eh? Bello cattivo. Sono Dio, vedi in bio, per i casting, premi invio, che ringrazi, yeah. La giro, l'aspiro, sfilo, l'astilo, scrivo last minute, tipo da sfida, al mica assassino, è prassi che scassino, scarsi, può darsi, non basti, però frastilo, tiro trastino, mi chissà, già mi dà stima, e chi procrastina è perché sa che sono un fastidio. Mamma mia! Mamma mia! Tiro dritto, Cico, la fotta si sente, rimo, fitto, tipo la pioggia a dicembre, mentre lui non ha credibility, faceva il portapizza e non capisce che significhi delivery. Pezzo, come sapete, se lo risparmio poi mi arrestano come rachete. La vita spesso ti ha male, non è la rete, la tua dopo sta sfida puttane come papete. Di fatto il fatto assurdo è che si sia fatto il nome in una battle in cui ha perso come un furbo. Di GMS pensa quanto gli costa produrlo e Bruno depresso aspetta come alla posta il suo turno. Mamma mia! Tradurlo, sparisci, sfigato, mi dissi? No, vabbè, ma è illegale, illegale, perché queste robe le fa già in freestyle, se gli date il tempo di scriversele... Vabbè, ciao. Finisci tipo i dischi, stipato, yeah. Tecnicismi sofisticati. Aspetta, torniamo un attimo indietro. Tuo turno. Devo tradurlo, sparisci, sfigato, mi dissi? Finisci tipo i dischi, stipato, yeah. Tecnicismi sofisticati, yeah. Missili nato, hai visti trick? Rischi schizzi tu che pisci, chi nato? Killato ai primi giri, bro, dato che hai il nome come barbieri, tagliati i capelli, Sweeney Todd. Sei andato a Real Talk, tramite contatti, il guaio che non spacchi, infatti sbianchi più di un paio di Air Force. A tratti un minimo ti stimo, ci provi a far rap, non sei bravo, ma sei uno schianto, Dodi Al-Fayed. Ti elimino senza rimpianto anche se stai in fea, in sta roba ti sto sempre sopra, nuova Skypea. Mamma mia! Che bestia! Che bestia! Dio santo! Mamma mia, raga! Diglielo, Bruno, diglielo! Quando vuoi, poi! Diglielo! Raga, morbimo, parto un attimo in frino. Perché tu sei il king delle tecniche. Non me ne frega un cazzo se dietro di te c'hai quattro troie bisbetiche. Vorresti venire qui a dettare le regole. Nella mia scena è il più grande a 20 anni, nella tua scena è il più grande a 20 pecore. Oh mio Dio, gliela pure risposta sul momento, gliela pure risposta sul momento. Vabbè, è una follia sta roba. Tutti a casa, tutti a casa. No, ma questa era troppo bella. Vabbè, ora fa sempre lui, la rima sugli orosticini, quindi ci stava, dai. Mi interessa poi, se vuoi, vieni tu, visto che di bar, fratello, potresti averne qualcuna in più. Io non porto Spark, non mi porto il crew. Se in vita tu avessi scritto un testo a Real Talk, ci saresti andato tu. Lo senti il sound? Prima cosa, Morbo, fly down. Non te la prendere, Morbo. Subisci colpo su, colpo di O. Ricordi Ares? Beh, io te ne ricordo queste robe, te le riporto. Generalmente dubito di essere più potente di Morbo, però colgo l'occasione per chiedere a qui presente come ci si sente fuori dal proprio ambiente di comfort. Te ne dovresti rendere conto. Se avessi scritto più dischi e meno cannette, a quest'ora ci saresti tu su Plugged In al posto di quel demente di Rondo. Ah, yeah. Yeah, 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 yeah.
sul palco sempre. Ci dissociamo noi da quello, eh? Di Rocco. E se per te questo ambiente opprimente, le pareti sono strette, che ne pensi, Morbi? Non è che c'è un rapper di troppo. Oh! Aia! Questa faceva male, eh? Questa faceva male. Another rapper. Sono differente. Anzi, sono le differenze tra il tecnico e pezzente d'un fake che vorrebbe raggiungere le vette del rap game, ma in fin dei conti è solo un pezzente senza tecniche. Tornando a te, descrivere la tua mascella, Morbido, è una parola. La tua mascella è così pronunciata che è una parola. Avevo il angular jawline, si usa in USA, in Europa. Ti hanno visto Tom Cruise e Brad Pitt e hanno detto fra sei la moda. Ma... perché ti le condice un idolo vicino. Ma scommetti che da pentagono con i capelli diventa un poligono di tiro. Hai la mascella così storta che quando mastichi il cibo sembri la macchina da scrivere quando va a caporino. Mamma mia, che roba! Chi mi conosce sa che il flow di Brunello ha fatto fuori scrausi e leggende. E ti trapano il buco del culo che ti farà applausi per sempre. Megamorb ha vinto il Mike Tyson. Megamorb ha vinto il Perfetto. E quando è che con i soldi delle battle te lo copri un outfit decente? Oh! Lo so che sono un poco stronzo tra che poi si vede, ma se oggi posso farci soldi bene. E scusami se cambio discorso, ma vedi tutti i tuoi nuovi fan che trovi rete diranno che Bruno paghi un po' di shamer. E non erano tutti i copioni della drill. Io ce l'ho con Morbo che è il king degli incastri, paroloni in extra beat. Però diteglielo voi che quando fa gli incastri con questa vocina qui dovrebbe tirarli fuori perché c'è coglioni nella zip. Mamma mia, raga, è bestiale questo, è bestiale, bestiale. Una battle più bella dell'altra, una battle più bella dell'altra, mamma mia. Quando esce la prossima? Mamma mia, io non vedo l'ora che esca la prossima già, Siamo appena a metà di questo, ma io già non vedo l'ora di vedere la prossima. Anche stavolta abbiamo una battle, no? Mega Morbo, secondo ingresso per te. Quando vuoi, poi. Secondo atto dal Vangelo, secondo Morbo. Un secondo zattue dal pensiero, fecondo il mondo. Se torno e rappo, frata zero, performo il doppio. Sepolto un altro, accendo un cero e mi porto i popcorn. Saresti potuto e dovuto rimanere a casa, invece ora sei qui, cazzone. Nemmeno Newton saprebbe spiegarti la gravità della tua situazione. Pensi che dopo sta battle ti cederò il posto? Sappi che se ti ribecco sul palco poi te ne do il doppio. Quando degenero, genero un mostro, tipo giro da una vita con la testa in tilt, pare un extra vita, amico che sta di aspiro finché resta Wiz, la festa è qui, ho la molestia che rovescia il ring. Rap machine, tieniti pronto se vedi che arrivo, renditi conto che è meglio non lasciarmi solo un casino, scombino sto posto, Gary McKinnon, speri di vedere me, chi non molmi, chi non è, mirerò su Bruno, c'è chi non regge il confronto, non è pronto al destino, si suoni smontano il tuo rap cestino, che schifo. Sentito parlare di senso ritmico, non lo conosci come i bocchini nel sesso biblico. Beh, ma secondo me quello là sopra ne fa di cose che non andrebbero fatte, di cose non troppo sante. Più sento sti ragazzini, più penso cinico. Senso civico, ti affogherei in un cesso chimico. Se ti ostini, ascolta, ti dirò la mia. Hai scritto Wannabe, che è un po' una sorta di autobiografia. Quindi non mi importa quante volte in bocca hai tipi trial, se delle tue barre si ricordano solo GGG. Per giunta una brutta traccia, tu ce l'hai messa tutta, ma ti buttano la frutta marcia, il nome da cucaraccia e fai la guerra al boss.
Sono parassita ed è quasi inverno, ti bernerò nel permafrost. Mamma mia! In pista ci chiariamo, fai il forte mo stai zitto, una scommessa sbagliata. Rifissati la mano per le seghe sui contest che non hai vinto, sei la promessa mancata del freestyle italiano. Chiaro che si può perdere, è giusto, se porta al miglioramento ci si può prendere gusto. Peccato tu non abbia captato il significato, cioè che serve per apprendere, non prenderle, giusto, dog? Ho sempre amato il flusso di un certo livello, ma mi è calato tutto poi conoscendoti meglio. Sei più teso che a un concerto di Elio, ti do un consiglio, il prossimo tuffo tentalo dal centro di un canyon. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Non mi pare che scleri, più palle che schemi, mi elevo agli estremi mentre te speri. Se vieni contro me lo fai per like, il tuo concetto di supporto è like for like. La tua strofa per snipes con cime, parli male l'inglese, non si capiscono le rime. Sei pure convinto di avere stile, con sta voce del cazzo sembri uscito da un pacco di merendine. Voglio ripetere fino alla fine, finché ti cancello dalla scena e ti ritiri in Tibet. Sei un MC da 1000 lire, MC per dire, già che sei... Sei qui a non fare un cazzo dal mille cartine. Io ma è confuso Cash e Skills. Per 20 concerti solo serpi come te si fanno certi film. Il problema è che tu ostenti e che ti senti un big, quando col cachet dei tuoi eventi prendi un Happy Meal. Mamma mia, raga, mamma mia, mamma mia. Che matto morbo! Vediamo Bruno Bug, prima ha spaccato. Gliene ha anche rigirata qualcuna che non era in programma, rigirare qualche rima, qui è una cosa che più te le scrivi e gliele tiri, però lui gliela ha rigirata pure, ci ha dato un extra. Però morbo, mamma mia, vabbè, dai, vediamo. Bruno Bug, secondo ingresso anche per te! Quando vuoi, boy! Secondo me tu, diciamo che sei un inetto. Io questo lo prendo, lo appendo come lo scudetto con la Juventus, no. Dimmi che cazzo stai dicendo. Tu sei un rapper da 1000 lire, io graff da 1500. Con questo ho versi lirici, in più rappresento come schizzo missioni impossibili. Secondo me, frate, dividiti, io sono qui per non fare un cazzo. Tu per fartene 15. Non hai capito che te ne devi andare fuori dai coglioni? Il cazzo e fatti scendere lacrime. Basta, dottor Jack. Hai già distrutto Debbie. Dai, lascialo stare, Morbo. Dai, basta. Hai già fatto abbastanza danni con Debbie. Dai, lascia stare, Morbo, per favore. Dai, mamma mia. Lo sappiamo che stai spaccando tutto, però. È arrivato pure il suono, eh. Non so che cosa fosse quel suono. Ogni tanto il computer lo fa, però è arrivato, eh. Quindi vuol dire che hai vinto tu, dottor Jack. Dai. E fuori i bambini coglioni. Chi è che ha detto è vero? Aspettami il cazzo e fatti scendere il lacrimo. Chi è che ha detto è vero? Come fa a sapere che è vero? E fuori i bambini coglioni staranno ridendo. Ma qui dentro i veri intenditori lo sanno che cosa intendo. Io non rubo frasi da loro e scrivo frasi al volo. Se il mondo fosse Pokémon, allenarsi è un lavoro. Megamorbo sembra Zubat, ma non usa ultrasuono perché è talmente confuso da celebrarsi da solo. No! Tu non fotterai il pugliese. Da stasera Verace Crew riconoscerà il nuovo kata abruzzese. Tu hai fatto più di un tiro di troppo se pensi di poter mettere un burrito di Morbo con la burrata andriese. Prevedo il futuro, a te ti cucino bene. A te che ti appendo al mulo in giro non ti si vede. Fidati di Bruno perché non si compete. Tuo padre va in giro nudo come Blanchito Baby.
Freestyle spagnolo. Oh mio Dio, li sta dissando tutti Bruno Park, prima Rondo, ora Blanco. Oh, ce l'ha con la scena italiana. Adesso ora devi dimostrare, allora devi arrivare a spaccare di più di tutti quanti, devi arrivare a spaccare più di tutti quanti, Bruno Bang, devi arrivarci, visto che li stai dissando tutti. Una merda. Cosa hai detto? Che ci dà il freestyle spagnolo. Una merda. Tu sei la basura. Esatto, sei spazzatura. Non me ne basta una. Per me sei carne cruda. Poi con quella mascella. Sembri uno scherzo della natura. Sembri un uomo che ha fecondato un uovo di barracuda. Mamma mia! Poi, partendo dal presupposto che questo individuo sia logorroico, e voglio fare il tosto. Vediamo se mi riesce stare. Questo qua parla e parla, pare nada, anzi starnazza. Lo vedo nello stagno, Bacti ci rimanderà, infatti manderà in crack il suo habitat al posto di uscire dai gruppi WhatsApp, esci con una ragazza. Portala in giro come l'app, bla bla karma. Attento a non rendere l'appuntamento un bla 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 e basta. Ok. Aspetta che me lo sto a ricordare. Questo qui è il campione nazionale. Però come disse un altro, non ti allargare. Ok che ti porto i flussi, ma non ti allagare come Katrina. Pensate se Bug batte Morbillo che batte Nerone dentro una sfida. È come se Bug batte Nerone perché vale la proprietà transitiva. Secondo voi c'ha senso? Secondo me c'ha senso. Ma io l'ho capito. Ha senso. Vedi. La mascella di Morbillo. Scherzo, raga, scherzo. Oh mio Dio, se devo essere onesto, me ne sbatto il cazzo di chi perde e chi vince la battle. Per me è uguale. Nel mio caso lo stile supera il flow. E ti giuro che il mio flow non è facile da superare. La matematica mi ha insegnato un paio di formule da applicare. Dopo tutte le battle che ho perso, ho imparato che meritava Bruno Bug, compà, è una formula universale. Mamma mia, raga. Dobbiamo votare noi, giusto? Ok, ok, ok. Se vi sono piaciuti questi due MC, diteci chi ha vinto, chi vi ha convinto di più secondo voi nei commenti. Mettete like, sottoscrivete e fate girare questa merda. All Bars Game, non ci interessa di che genere siete, né da dove venite, l'importante è che ci portate le barre più fighe. Ancora un pochettino di amore. Mamma mia, raga. Allora, bro, com'è andata? Una bomba, mi sono divertito un botto. Io spero che, diciamo, dall'esterno sia stato impattante quanto dall'interno. No, adesso ti sembro magari caldo così, però in realtà dentro sto tipo scoppiando. Sì, sì, una bomba, bro. Mi ha gustato un sacco, sia la mia prestazione che anche quella di Bruno. Non sapevo cosa aspettarmi. Penso che più o meno ci avessi centrato su quello su cui sarebbe andato a parare. E secondo me è stato molto molto figo. Sono mega fiero. Non mi aspettavo che Morbo fosse così, diciamo, preparato in questo tipo di format. Infatti, mentre rappava, cioè, speravo che finisse presto, perché secondo me ci avete dato uno spettacolo che sarà difficile. Mi sa che Morbo è un intenditore, del King of the Dot. Aspetta. Vabbè, comunque secondo me raga ha meritato Morbo, però un commentino lo voglio lasciare, andate a mettere like, lasciamo un commentino stupido, Le volte che Bruno ha citato la mascella di Morbo. Oh mio Dio, vabbè, un like lo devo mettere dopo sta strozzata che ho detto. Vabbè raga, comunque che roba. E ci sta questa cosa, perché ultimamente nel freestyle italiano l'abbiamo visto tanto, che tanti iniziavano copiare è una brutta parola, iniziavano a prendere spunto dai freestyler spagnoli e sudamericani, e quella cosa ci spaccava, crea tanta hype, flow pazzeschi, mamma mia, rime su rime, delivery, pazzesco. E adesso iniziamo a prendere anche dall'America, e mi piace questa cosa, perché all'inizio, la prima volta che l'avevo vista, la sfida di Aximiron contro Disaster, forse si chiamava, no? Non mi ha fatto impazzire il format, però
con il tempo ho iniziato molto a piacermi, eh? Ho iniziato molto a piacermi questo format a cappella che ti scrivi le rime. Avevo visto anche delle battaglie così, però avevano il beat spagnolo di Asesino contro... non mi ricordo più contro chi, però comunque era una... Contro Arcano. E ne avevo vista forse un'altra ancora. Erano bestiali. Poi lì si ammazzavano proprio. Così era per scherzare, no? Visto, beh, Bruno Bacche diceva la mascella di morbo. Cioè, per scherzare, ma lì proprio ci andavano giù pesante, eh? Proprio cercavano proprio le cose più private che ci fossero per includerle nelle rime. Cioè, una carneficina là, bestiale. Qui vabbè, è fatto per divertirsi, cioè non c'è bisogno di andare troppo nei dettagli, dai. È per divertirsi, dai, ci vogliamo tutti bene alla fine. Cioè, si vorranno tutti bene, io non conosco nessuno, quindi non lo so. E niente, raga, dai, ci siamo spaccati. Fatemi sapere nei commenti chi meritava secondo voi. Fatemi sapere anche se sapete in esclusiva già quale sarà la prossima battle che verrà fatta, eh? Abbiamo reagito l'ultima volta a Dr. Jack contro David. Questa è la seconda, Bruno Bac contro Morbo. E la prossima vorrei un bel Shakero versus Critical. Mamma mia, che sfida sarebbe Shakero versus Critical. Mamma mia, vabbè, speriamo. E nulla, raga, dai, spero che vi sia piaciuta la mia reaction. Lasciate un bel like, commentate qui sotto. Non dimenticatevi di iscrivervi al canale. Ci vediamo alla prossima. Bella!